PASSIONE PASSIONE OPPONERSE A OPPORSI OCCURRIR SI VERIFICANO OCURRIR LONGITUD LONGUETZA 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 LUNGHEZZA MANTENER MANTENERE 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 MARAVIGLIOSO MERAVIGLIOSA MARAVIGLIOSO MERAVIGLIOSA MARAVIGLIOSO meravigliosa meraviglioso meravigliosa significativo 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 metodo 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 Cerca Nelle vicinanze Cerca Nelle vicinanze Cerca Nelle vicinanze Cerca Nelle vicinanze Negativo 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 Passion Passione Passiona Passione Opponerse a Oppursi Opponerse a opporsi, ocurrir, si verificano, ocurrir, si verificano, longitud, lunghezza, longitud, lunghezza, mantener, mantenere, mantener, mantenere, maravilloso, meravigliosa, significativo, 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 metodo, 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 cerca, nelle vicinanze, negativo, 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 hoy en día, al giorno d'oggi, hoy en día, al giorno d'oggi, hoy en día, al giorno d'oggi, ocasión, ocasione, ocasión, ocasione, ocasión, ocasión, tos, tosse, tos, tosse, tosse offender oferda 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 offrire oferda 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 Risultato Salir Risultato Salir Risultato Salir Risultato Pacchete Pacchetto Pacchete Pacchetto Pacchete Pacchetto Pacchete Pacchetto PARTICIPAR PASSEPORTO passaporte al giorno d'oggi al giorno d'oggi tosse offender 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 offerta offrire offerta offrire avversario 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 salir risultato salir risultato pacchete pacchetto pacchete pacchetto partecipare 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 passaporte passaporto passaporte pegare pegare incolla pegare incolla pegare incolla contaminación inquinamento contaminación inquinamento contaminación inquinamento contaminación inquinamento positivo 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 poseer, possedere poseer, possedere, possedere, possedere Embarazada, inchinta Embarazada, inchinta Evitar, impedire Evitar, impedire Evitar, impedire Anterior, precedente Anterior, precedente Anterior, precedente Anterior, precedente Principio Prodotto Proibir Vietare Proibir Vietare Vietare Proibir Vietare Pegar Incolla Pegar Incolla Contaminación Inquinamento Contaminación Inquinamento Positivo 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 Poser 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 Embarazada Incinta Embarazada incinta. Evitar. Impedire. Evitar. Impedire. Anterior. Precedente. Anterior. Precedente. Principio. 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 Producto. Producto. Proibir. Vietare. Proibir. Vietare. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Castigar. Punire. Castigar. Punire. Castigar. Punire. Castigar. Punire. Compra. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Acquista. raramente raramente darse cuenta di arrendarsi conto darse cuenta di arrendarsi conto darse cuenta di arrendarsi conto Darse cuenta de Rendersi conto Recuperar Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Recuperare Riemplazar Sostituire Riemplazar Sostituire Riemplazar Sostituire Reemplazar Sostituire Solicitud Richiesta Solicitud Richiesta Solicitud Richiesta Solicitud Richiesta Responder Respondere Responder Respondere Responder Respondere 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 Resultado Risultato Resultato Risultato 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 Proporzionar Fornire proporcionar, fornire, castigar, punire, castigar, punire, compra, acquista, compra, acquista, raramente, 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 darsi cuenta de, rendersi conto, recuperar, recuperare, recuperare, reemplazar, sostituire, reemplazar, sostituire, solicitud, richiesta, solicitud, richiesta, risponder, rispondere, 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 risultato, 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 Revisione Eliminar Liberare Eliminar Liberare Eliminar Liberare Eliminar Liberare Bagnera Bagno Bagnera Bagno Bagnera Bagno Bagnera Bagno Carpintero Salegname Carpintero Salegname Carpintero Falegname Carpintero Falegname Acercade Di Acercade Di Acercade Di Acercade Di Enzima Sopra Enzima Sopra Enzima Sopra Enzima Sopra Hace Hace Fa Hace Fa Hace Hace Fa De De Acuerdo Es De Acuerdo De Acuerdo De Acuerdo De Acuerdo Adelante Avanti Adelante Avanti Adelante Avanti Adelante Avanti Quasi Quasi casi, quasi, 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 revisione, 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 eliminar, liberare, eliminar, liberare, bagnera, bagno, bagnera, bagno, carpintero, falegname, acercade, di, acercade, di, encima, sopra, encima, sopra, hace, fa, hace, fa, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, adelante, avanti, adelante, avanti, quasi, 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 allo largo, lungo, allo largo, lungo, allo largo, lungo, già masticar masticare subida subida escalata subida subida escalata comune comun comune diario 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 discutir discutere discutir discutere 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 Durante Esfuerzo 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 Sforzo Esfuerzo Sforzo Elemental Elementare Elementare Elemental Elementare Elemental Elementare A lo largo Lungo A lo largo Lungo già, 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 masticar, masticare, masticar, masticare, subida, scalata, subida, scalata, comun, comune, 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 diario, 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 discutir, discutere, discutere, durante, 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 esfuerzo, sforzo, esfuerzo, sforzo, elemental, elementare, elemental, elementare, excelente, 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 Experienza Harina Farina Harina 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 farina exterior straniero exterior straniero exterior straniero exterior straniero freer friggere freer friggere freer friggere calificar qualificarsi calificar qualificarsi calificar qualificarsi calificar qualificarsi quantità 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 qu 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 modesto Garaje, boxauto Excelente, excelente Experiencia, experiencia, experiencia Harina, farina, harina, farina Exterior, extrañero, exterior straniero, freir, friggere, freir, friggere, calificar, qualificarsi, calificar, qualificarsi, cantidad, quantità, quantità, funzione, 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 modesto, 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 garage, box auto, garage, box auto, profundo, profondo, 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 frase, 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 grado, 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 Grado Grammatica Islar Isolato Isolato Islar Isolato Isolato Solitario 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 Ignorar Anelare Anelare Allarme Allarme Abandonare Variare Variare Profondo Frase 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 Grado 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 Grammatica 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 Aislar Isolato Aislar Isolato Solitario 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 Ignorar Anelare Ignorar Anelare Allarme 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 Abandonar Abbandonare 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 Variare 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 allarde, vanteria, allarde, vanteria, allarde, vanteria, investigar, indagare, investigar, indagare, preciso, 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 desaparecer, svanire, desaparecer, svanire, desaparecer, svanire, Medida, misurare, Lamento, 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 lamento. Morir de hambre. Morire di fame. Morire di fame. Morir de hambre. Morire di fame. Morir giustificare riforma dedicar alarde vanteria investigar indagare preciso preciso desaparecer svanire medida misurare medida misurare lamento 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 morir de hambre morire di fame morir de hambre morire di fame justificar giustificare riforma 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 dedicar dedicare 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 tender tendere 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 adjuntar allegare inspeccionar inspeccionar perecer perire perecer perire perecer perire perecer perire seguro sicuro seguro sicuro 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 restaurar ristabillire restaurar ristabillire restaurar ristabillire restaurar ristabillire adquirir acquisire adquirir acquisire adquirir acquisire adquirir acquisire occupar occupare occupar occupare occupar occupare occupar occupare occupare giorar piangere giorar piangere giorar piangere giorar piangere Sospettare Tender Adjuntar Allegare Adjuntar Allegare Inspeccionar Ispeccionar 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 Perecer Perire Perecer Perire Seguro Sicuro Seguro Sicuro Restaurar Ristabilire Restaurar Ristabilire Adquirir Acquisire Adquirir Acquisire Occupar Occupare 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 Llorar Piangere Llorar Piangere Sospeciar Sospettare Sospeciar Sospettare Checha Brontolare Checha Brontolare Cominciare. Consumir. Consumir. Comprender. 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 Accelerar. Accelerare. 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 Preservar. Conserva. Preservar. Conserva. Maduro. Maturo. Maduro. Maturo. Ausencia. Mancanza. Ausencia. Mancanza. Interrumpir. Interrumpere. Interrumpir. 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 Interrumpire. superare exportare modificar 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 estimar stima estimar stima estimar stima estimar stima contener trattenere contener trattenere contenere trattenere contenere trattenere appreciar apprezzare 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 Percibir, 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 responsabile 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 interrumpire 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 superare superare superare, exportare, esportare, esportare, modificar, modificare, modificar, modificare, estimar, stima, estimar, stima, contener, trattenere, apreciar, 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 insistir, insistere, insistere, percibir, percepire, percibir, percepire, responsable, responsabile, responsable, responsabile, reconocer, riconoscere, reconocer, riconoscere, reconocer, riconoscere, riconoscere, distinguir, distinguere, distinguir, distinguere, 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 implicar, coinvolgere, implicar, coinvolgere, implicar, coinvolgere, intrometterse, intromettersi, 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 entrometerse, intromettersi, ricompensa, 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 tormento, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, publicazione, lanzamiento, publicazione, escape, scarico, escape, scarico, escape, scarico, escape, scarico, sopportar, sopportare, sopportar, sopportare, vacilar, esitare, vacilar, esitare, vacilar, esitare, vacilar, esitare, reconocer, riconoscere, reconocer, riconoscere, distinguir, distinguere, distinguere, implicar, coinvolgere, implicar, coinvolgere, entrometerse, intromettersi, entromettersi, intromettersi, ricompensa, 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 tormento, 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 lanzamiento, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, pubblicazione, escape, scarico, escape, scarico, saportar, suportare, sopportare, silence, crane,프are, bacilar, esitare, vacilar, esitare sostituir sostituto sostituir sostituto sostituir sostituto sostituir sostituto potenzial Potenziale Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare Dettalle Dettaglio Dettagli Dettaglio Detagli Dettaglio Dettagli Dettaglio Calmar Lenire Calmar Lenire Calmar Lenire calmar, lenire, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confuso, recebo, ricevuta, recebo, ricevuta, recebo, ricevuta. Meghorar. Migliorare. Promover. Promuovere. Promuovere Appropriado Corretto Appropriado Corretto Appropriado Corretto Appropriado Corretto Sustituir Sostituto Sustituir Sostituto Potenzial Potenziale Potenzial Potenziale Negligencia Trascurare Negligencia Trascurare Detaglie Detaglio Detaglie Detaglio Calmar Lenire Calmar Lenire Confundir Confuso Confundir Confuso Recibo Ricevuta Recibo Ricevuta Mejorar Migliorare Mejorar Migliorare Promover Promuovere Promover Promuovere Appropriado Corretto Appropriado Corretto Diffuso Diffondere Diffuso Diffondere Diffuso Diffondere Diffuso Diffondere Diffondere Privado Privato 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 ruina rovinare ruina rovinare ruina rovinare ruina rovinare k strato k strato k strato k strato alterar alterare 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 specular speculare specular specular e specular e specular e specular e speculare impulso sollecitare impulso sollecitare impulso sollecitare impulso sollecitare esercizio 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 ignorare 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 rappresentare diffuso diffondere diffuso diffondere privato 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 ruina rovinare ruina rovinare k strato k strato alterare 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 specular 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 impulso sollecitare impulso sollecitare ejercicio e ejercicio esercizio esercizio ignorare ignorare rappresentare nascondere nascondere pronunciar totale pronunciar totale pronunciar totale adular lusingare adular lusingare adular lusingare adular lusingare excepcional eccezional excepcional eccezional eccezional Excepzionale Personalità Ampliar Estendere Ampliar Estendere Ampliar Estendere Ampliar Estendere Referir Fare riferimento Referir Fare riferimento Referir Fare riferimento Referir Fare riferimento Reembolso Rimborso Reembolso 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 Oportunidad Oportunità Oportunidad Oportunità Oportunidad Oportunità Oportunidad Oportunità Pocos Pochi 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 Pocos Pochi Encubrir Nascondere Nascondere Encubrir Nascondere Nascondere Pronunciar Totale Pronunciar Totale Pronunciar Totale Eccezionale Personalità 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 Ampliar Estendere Ampliar Estendere Referir Fare riferimento Referir Fare riferimento Reembolso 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 Moderare, moderar, moderare, moderar, moderare, de confianza, affidabile, de confianza, affidabile, de confianza, affidabile, absorber, assorbire. Absorber, assorbire. Rendimiento. Dare la precedenza. Rendimiento. Dare la precedenza. Rendimiento. Dare la precedenza. Rendimiento. Dare la precedenza. Meditar. Meditare. Meditar. Meditare. Meditar. Meditare. Meditar. Meditare. Psicologia. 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 Psicologia Avergonfar Imbarazzare Avergonfar Imbarazzare Avergonfar Imbarazzare Avergonfar Imbarazzare Reproce Rimprovero Riproce Rimprovero Reproce rimprovero, reproce, rimprovero, residente, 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 Residente. Resistirsi. Resistere. Moderare. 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 De confianza. Affidabile De confianza Affidabile Absorber Assorbire Absorber Assorbire Rendimiento Dare la precedenza Rendimiento Dare la precedenza Meditar Meditare Meditar Meditare Psicologia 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 Avergonzar Imbarazzare Avergonzar Imbarazzare Reproce Rimprovero Reproce Rimprovero Residente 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 Resistirse Resistere Resistirse Resistere Resistere Affirmar Affermare Affirmar Affermare Affirmare Affirmare Affirmar, affermare, admitir, ammettere, admitir, ammettere, admitir, ammettere, peatonal, pedone, perseguir, perseguitare, perseguir, perseguitare, perseguir, perseguitare, perseguir, perseguitare, pretender, fingere, pretender, fingere, circolare, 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 contemplare, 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 K pluvial, far fronte, adaptar, adaptare, adottare, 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 adottar. Adottare, adottar, adottare, adottare, affirmar, affermare, affirmar, affermare, admitir, ammettere, admitir, ammettere, peatonal, pedone. Perseguir, perseguitare, perseguitare, pretender, fingere. Circular, circolare, circolare, contemplar, contemplare, contemplar, contemplare. K pluvial, far fronte, k pluvial, far fronte, adaptar, adaptare, adaptar, adottare, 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 adottare. Enviar, sottoscrivi, enviar. Sottoscrivi, sottoscrivi, enviar. Sottoscrivi, convencer, convincere. Convencer, convincere. Convencer, convincere. Convencer, convincere. attributo Sondaggio Invertir Investire Hanymar Rallegrare Hanimar Rallegrare Hanymar Rallegrare Confiar fare affidamento, confiar, fare affidamento, confiar, fare affidamento, confiar, fare affidamento, facilmente, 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 comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, comunicare, comunicar, comunicare, dejar perplejo, imbarazzare, dejar perplejo, imbarazzare, dejar perplejo, imbarazzare, dejar perplejo, imbarazzare, enviar, sottoscrivi, enviar, sottoscrivi, convencer, convincere, convencer, convincere, attributo, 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 inquesta, sondaggio, inquesta, sondaggio, invertir, investire, invertir, investire, animar, rallegrare, animar, rallegrare, confiar, fare affidamento, confiar, fare affidamento, confiar, fare affidamento, facilmente, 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 comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, Dejar perplejo, imbarazzare, vejar, visare, vejar, visare, vejar, visare, vejar, visare, vejar, visare. Nervioso Opuesto Di fronte Opuesto Di fronte Opuesto Di fronte Perdón Perdona Perdón Perdona Perdón Perdona Perdón Perdón Ну Padrón «Paziente» Padre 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 paciente, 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 asistente, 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 asistente. Programma Sincero Sincero Restringir Limitare Restringir Limitare Restringir Limitare Restringir Limitare Excluir Escludere Excluir Escludere Excluir escludere, excluir, escludere, vejar, besare, vejar, besare, nervioso, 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 opposto, di fronte, opposto, di fronte, perdón, perdona, perdona, perdon, perdona, paciente, paziente, paciente, paziente, asistente, assistente, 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 programmar, programma, programmar, programma, sincero, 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 restringir, limitare, restringir, limitare, excluir, escludere, excluir, escludere, autentico, genuino, autentico, genuino, salvaje, selvaggio, salvaje, selvaggio, salvaje, selvaggio, intrincato, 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 exotico, esotico, exotico, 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 esotico, imperativo, adeguato, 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 adeguato mutuo reciproco esplendido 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 brillante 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 supremo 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 autentico genuino autentico genuino salvaje selvaggio salvaje selvaggio intrincado intrincato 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 exotico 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 esotico imperativo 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 adeguato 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 mutuo reciproco mutuo reciproco esplendido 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 brillante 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 supremo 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 completo atletico atletico ultimo finale ultimo finale ultimo finale ultimo finale destructivo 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 distaccato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato, separar, separato, separar, separato, separar, separato, separar, separato, dolor, dolori, delor, dolori, delor, dolori, dolore, fisico transparente completo atletico ultimo finale destructivo destructivo distruttivo a distancia distaccato a distancia distaccato deliberato separato separar separato dolor dolore dolor dolore fisico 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 transparente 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 obstinato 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 experimentar experimentare experimentar experimentare Experimentar Sperimentare Puntual Puntuale Puntuale Puntual Puntuale Puntuale Grosero Maleducato Grosero Maleducato Grosero maleducato, grossero, maleducato, serio, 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 ordinario, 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 preferible, preferibile, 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 Preferibile Preferibile Desnudo Nudo Desnudo Nudo Desnudo Nudo Desnudo Nudo Femenino Feminile Femenino Feminile Femenino Feminile Femenino Feminile Deficiente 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 Obstinado Ostinato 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 Experimentar Sperimentare Experimentar Sperimentare Puntual Puntuale Puntual Puntuale Grossero Maleducato Grossero Maleducato Serio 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 Ordinario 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 Preferibile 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 Desnudo Nudo Desnudo Nudo Femenino Feminile Femenino Feminile Deficiente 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 Conciso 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 Delicado Delicato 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 Tendencia Tendenza Carrera Votar Votazione Votar Esclavitud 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 Arquitectura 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 applausos, applausi, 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 applausi. Scultura Termometro Conciso Delicado Delicato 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 Tendenzia Tendenza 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 Carrera Carriera Carrera Carriera Votar Votazione Votar Votazione Esclavitud Schiavitù Esclavitud Schiavitù Arquitectura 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 Applausos Applausi Applausos Applausi Scultura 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 Termometro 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 Sospender Sospendere Sospender sospendere erevar ereditare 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 caratteristica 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 rafforzare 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 accusar presupposto bilancio presupposto bilancio presupposto bilancio extremo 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 tramo allungare tramo allungare tramo allungare cerimonia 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 ceremonia, cerimonia, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, sospender, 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 sospendere, EREVAR EREDITARE EREVAR EREDITARE CARACTERISTICA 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 RIFORZARSE RIFORZARE RIFORZARSE RIFORZARE ACCUSAR ACCUSARE ACCUSAR ACCUSARE PRESUPUESTO BILANÇO PRESUPUESTO BILANÇO EXTREMO ESTREMO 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 TRAMO ALLUNGARE TRAMO ALLUNGARE CEREMONIA CERIMONIA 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 LAMENTAR RIMPIANGERE LAMENTAR RIMPIANGERE IMPRESA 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 Raggiungere Tragedia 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 Avaro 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 Desempleo Disoccupazione Desempleo Disoccupazione Desempleo Disoccupazione Desempleo Disoccupazione Externo Esterno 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 Ecuador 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 Estima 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 Razional Razzionale Razzionale Colto Coltol Coltol alfabetizado, colto, empresa, impresa, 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 alcanzar, raggiungere, alcanzar, raggiungere, tragedia, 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 avaro, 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 desempleo, disoccupazione, desempleo, disoccupazione, externo, esterno, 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 ecuador, ecuadore, ecuador, ecuadore, estima, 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 razional, razionale, razional, razionale, alfabetizado, colto, conservador, prudente conservador, prudente pura oscura oscura oscuro raro strano cuerdo sano di mente cuerdo sano di mente cuerdo sano di mente cuerdo sano di mente estructura strutura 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 Aristocrazia Salario Grave Grave Zelo Conservador Prudente Puro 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 Oscuro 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 Raro Strano Raro Strano Cuerdo Sano di mente Cuerdo Sano di mente Estructura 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 Aristocracia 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 Salario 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 Grave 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 Phil Zelo Slate Azuto Selo Zelo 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 prova carva fardello carva fardello fardello reino regno reino regno reino Regno Reino Regno Vago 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 Aparente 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 todo inteiro todo todo inteiro estabelecer estabilire estabilire estabelecer estabilire estabelecer estabilire absurdo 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 demanda richiesta suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura suministro fornitura juicio prova prova juicio prova carga fardello carga fardello reino regno reino reino vago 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 aparente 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 y entero todo entero establecer stabilire establecer stabilire absurdo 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 demanda richiesta demanda richiesta suministro fornitura suministro fornitura crudo grigio crudo grigio crudo grigio crudo grigio quadro telaio quadro telaio quadro telaio fuente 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 crepúsculo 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 crepuscolo consciente consapevole consciente consapevole consciente consapevole consciente consapevole resumen astratto resumen astratto resumen astratto resumen astratto hormigon calcestruzzo hormigon calcestruzzo hormigon calcestruzzo hormigon calcestruzzo notable notevole notable notevole notable notevole notable notevole alivio sollievo alivio sollievo alivio sollievo alivio sollievo otorgar, conferire, crudo, greggio, crudo, greggio, quadro, telaio, quadro, telaio, fuente, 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 crepusculo, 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 consiente, consapevole, consiente, consapevole, resumen, astratto, resumen, astratto, hormigon, calcestruzzo, hormigon, calcestruzzo, notable, notevole, notable, notevole, alivio, sollievo, alivio, sollievo, otorgar, conferire, otorgar, conferire, imprender, intraprendere, imprender, intraprendere, deepensa, difesa, difesa timido tímido conspicuo cospicuo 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 assimilar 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 solemne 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 solenne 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 notorio affamigerato notorio affamigerato notorio affamigerato notorio affamigerato sottile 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 Utilizzare. Convertire. Emprender. Intraprendere. Intraprendere. Defensa. Difesa. Defensa, difesa, timido, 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 conspicuo, cospicuo, conspicuo, cospicuo, Assimilar, assimilare, assimilar, assimilare, solemne, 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 notorio, famigerato, notorio, famigerato, sutil, sottile, sutil. Utilizzare, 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 convertir, convertire, convertire, despreciar, disprezzare, despreciar, Disprezzare, despreciar, despreciar, disprezzare, complacer, indulgere, complacer, indulgere, complacer, indulgere, Immemorial, immemorial, immemorial. Immemorial, immemorial, immemorial. Immemorial, immemorial. Immemorial, immemorial e modificabile. Construtivo Costruttivo Compensar Compensare Compensar Compensare Compensar Compensare Compensar Compensare Enquentro Incontrare Enquentro Incontrare Enquentro incontrare, incontro, incontrare, tipico, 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 intenso, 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 intenso. Especializzarsi Traizionar Tradire Despreciar Complacer Indulgere Indulgere Immemorial Immemorabile Immemorial Immemorabile Constructivo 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 Compensar Compensare Compensar Compensare Encuentro Incontrare Encuentro Incontrare Tipico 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 Intenso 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 Especializarse Specializzarsi Especializarse Specializzarsi Traizionar Tradire Traizionar Tradire Dominar Dominare Dominar Dominare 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 Primitivo Primitivo Navigazione Recurso Risorsa Recurso Risorsa Temporal Temporaneo Par Paglio Par Paglio Par Paglio Par Paglio Agricoltura Molestia Fastidio Molestia Fastidio Molestia Fastidio Molestia Fastidio Crueldad Crudeltà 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 Primitivo Aviazione Navigazione Recurso Temporal Temporaneo Temporal Temporaneo Par Paio Par Paio Agricultura Agricoltura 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 Molestia Fastidio Molestia Fastidio Crueldad Crudeltà Crueldad Crudeltà Cumplir Adempiere Cumplir Adempiere Cumplir Adempiere Cumplir Adempiere Generare Creare Generar Creare Generar Generar Creare Creare Absoluto assoluto rogare supplicare remontarsi librarsi ajustar regolare ajustar regolare ajustar regolare regolare estricto, rigoroso, estricto, rigoroso, estricto, rigoroso, felicidad, beatitudine, felicidad, beatitudine, cumplir, adempiere, cumplir, adempiere, generar, creare, generar, creare, absoluto, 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 assoluto, hacer, rendere, hacer, rendere, rogara, supplicare, rogara, supplicare, remontarse, librarsi, remontarse, librarsi, ajustar, regolare, regolare, disoluto, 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 estricto, rigoroso, estricto, rigoroso, felicidad, beatitudine, felicidad, beatitudine, antipatia, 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 reacción, reazione, reazione, reacción, reazione, atmosfera, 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 satelite, Satellitare Retrasar Obligación Obligo Obligación Obligo Obligación Obligo obligación obligo oraculo oracolo oraculo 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 heredero herede heredero herede Erevero, erede. Essenziale, essenziale. Antipatia, antipatia. Antipatia, antipatia. Reazione, reazione. Reazione, atmosfera. Atmosfera, atmosfera. Atmosfera, satellite. Satellitare, satellite. Satellitare. Exceso, exceso. Exceso, exceso. Retrasar, ritardo. Retrasar, ritardo. Obligación, obligo. Obligación, obligo. Oráculo, oráculo. Oráculo, oráculo. Heredero, herede. Heredero, herede. Esencial, essenziale. Esencial, essenziale. Constante, constante. Constante, constante. Constante, constante. costante, infinito, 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 infinito. Relato, infinito, esterile, sterile, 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 desterile. sterile distinto distinto especial particolare denso denso diplomacia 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 testigo testimone testigo poppa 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 costante costante, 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 infinito, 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 e sterile, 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 distinto, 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 especial, particolare, especial, particolare, denso, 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 diplomazia, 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 testigo, testimone, testigo, testimone, ambiguo, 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 popa, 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 anarquia, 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 Anarchia Escrutinio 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 Reputazione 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 Stimular Categoria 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 Condenar Destino Condenar Destino Condenar Destino Uso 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 Distruzione Utilidad Utilità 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 paesaggio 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 anarquia Anarquia, escrutinio, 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 reputazione, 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 stimular, sperone, stimular, sperone, categoria, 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 condenar, destino, condenar, destino, uso, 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 institucion, istituzione, institucion, istituzione, utilidad, utilità, utilità, paisaggio, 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 posteridad, posterità, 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 descendencia, prole, disfraz, travestimento, disfraz, travestimento, disfraz. travestimento, congresso, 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 geometria, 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 geometria. geometria geometria morar soggiorno morar soggiorno morar morar soggiorno expedizione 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 orbita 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 canale canale Canal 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 Profecía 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 posteridad posterità posteridad posterità descendencia prole descendencia prole disfraz travestimento disfraz travestimento congreso congresso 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 geometria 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 morar soggiorno morar soggiorno expedizione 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 orbita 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 canal canale canal canale profecía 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 estrago devastare estrago devastare estrago devastare vivido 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 coito RAPPORTO ARROGANTE ARROGANTE ENCONTRA CONTRO IGUAL NELLO STESSO MODO IGUAL NELLO STESSO MODO IGUAL NELLO STESSO MODO IDENTIFICAZIONE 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 IMAGINARIO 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 Impressionante Ansioso Estrago Devastare Estrago Devastare Vivido Vivido Coito Rapporto Coito Rapporto Arrogante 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 Encontra Contro Encontra Contro Igual Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Identificazione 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 Immaginario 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 Impressionante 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 Anzioso. Zona. La zona. Zona. La zona. Zona. La zona. Zona. La zona. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Asignación. Assegnazione. Asignación. Assegnazione. Asignación. Assegnazione. Brisa. Brezza. Brisa Brezza Treer Portare Traer Portare Traer Portare traer, portare, attenzione, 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 Celebrare, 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 celebrare. Celebrare, celebrare, certo, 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 engañar, truffare, engañar, truffare, engañar. Truffare, engañar, truffare, università, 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 zona, la zona, zona, la zona. Avergonzado, si vergogna, avergonzado, si vergogna. Assignación, assegnazione, assignación, assegnazione. Brisa, breza, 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 traer, portare, traer, portare. Attenzione, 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 attenzione. Celebrar, celebrare, celebrare, celebrare. Cierto, certo, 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 certo. Engañar, truffare, engañar, truffare. Università, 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 università. Conectar, collegare, conectar, collegare. Contiene, contiene, contenere. Contiene, contiene, contenere. Contiene, contenere. Contiene, contenere. Conveniente, conveniente. Conveniente, conveniente. Conveniente Conversazione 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 Costo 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 Credito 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 Decidir Decidere Decidir Decidere Decidir Decidere Decidere Salir Partire Salir Partire Salir Partire Salir Partire Depender Dipendere Depender Dipendere Depender Dipendere Depender Dipendere Deprimido depresso deprimido depresso deprimido depresso deprimido depresso conectar collegare conectar collegare contiene contenere contiene contenere conveniente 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 conversazione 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 costo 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 credito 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 decidir, decidere, decidir, decidere, salir, partire, salir, partire, depender, dipendere, depender, dipendere, deprimido, depreso, deprimido, depreso, descubrir, scoprire, descubrir, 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 discusione, Discussione Doble Doble Duda Dubio Educación Formazione Scolastica Educación Formazione Scolastica Educación Formazione Scolastica Desconcertado Imbarazzato Desconcertado Imbarazzato Desconcertado Imbarazzato Desconcertado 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 Embarazzato Vacío Desconcertado Desconcertado abbastanza, sufficiente, abbastanza, especialmente, particolarmente, ESECALMENTE, particularly, Particolarmente. Especialmente. Particolarmente. Especialmente. Particolarmente. Especialmente. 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 scoprire, discussione, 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 doble, doppio, doble, doppio, duda, dubio, duda, dubio, educación, formazione scolastica, educación, formazione scolastica, desconcertado, imbarazzato, desconcertado, imbarazzato, vacio, vuoto, vacio, vuoto, suficiente, abbastanza, suficiente, abbastanza, especialmente, particolarmente, especialmente, exactamente, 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 examinar, examinare, examinar, examinar, examinare, examinar, examinare, esaminare, escusa, scusa, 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 Fracaso, fallimento. Giusta, giusto. Giusta, giusto. Giusta, giusto. Giusta, giusto. Sujetar, annacciare. Sujetar, allacciare. Sujetar, allacciare. Sujetar, allacciare. Pronostico, previsione. Pronostico, previsione. Pronostico, previsione. Franco, franco. Franco, franco. Franco, franco. Franco, franco. Insecto, insetto. Insecto, insecto. Insecto, insecto. In lugar, anziché. In lugar, anziché. In lugar, anziché. In lugar, anziché. Hacer un plan. Far un piano. Hacer un plan. Far un piano. Far un piano. Hacer un plan. Far un piano. Esaminar. Esaminare. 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 Escusa. Scusa. Escusa. Scusa. Fracaso. Fallimento. Fracaso. Fallimento. Giusto. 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 Sujetar. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Pronostico. Previsione. Pronostico. Previsione. Franco. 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 Insecto. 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 En lugar. Anziché. En lugar. Anziché. Hacer un plan. Far un piano. Hacer un plan. Far un piano. Asegurarse. Assecurarsi. Assecurarse. Anger. Assecurarsi. Asegurarse. Assoy. Ocupación. Occupazione. Occupación. OCCUPACIÓN PRISIÓN PRISIÓN SECRETARIO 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 SILENZIO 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 TEMPERATURA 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 COMERCIO commercio vegetal verdura alegre allegro estrecho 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 prisión prigione secretario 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 silencio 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 temperatura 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 Comercio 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 Vegetal Verdura Vegetal Verdura Alegre Allegro Alegre Allegro Estrecho Stretto Estrecho Stretto Situazione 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 Deleite Diletto Deleite Diletto Deleite diletto, deleite, diletto, almirante, ammiraglio, almirante, ammiraglio, almirante, ammiraglio, tesoro, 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 tesoro. Admirazione A sentir Ingressos Räddito Combustible Carburante Mueble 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 Abrigo Reparo Abrigo Reparo Abrigo Reparo Abrigo Reparo Situación SITUAZIONE DELEITE DILETTO ALMIRANTE AMMIRALIO TESORO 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 ADMIRACIÓN AMMIRACIÓN ADMIRACIÓN AMMIRACIÓN ASSENTIR ASSENSO ASSENTIR ASSENSO INGRESOS REDDITO INGRESOS REDDITO COMBUSTIBLE CARBURANTE COMBUSTIBLE CARBURANTE MUEBLE MOBILIA MUEBLE MOBILIA ABRIGO ABRIGO RIP poking TESORO RIP TR Time Imitazione Alternativa Fogliame Prefazio Prefazione Prefazio Prefazio Prefazione Travesura Dispetto Travesura Dispetto Travesura Dispetto Travesura Dispetto Salida Partenza Salida Partenza Salida Partenza Salida Partenza Superficie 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 Negociar a fare, negociar, a fare, negociar, a fare, negociar, a fare. Estar tarde para, essere in ritardo per, territorio, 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 imitazione, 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 alternativa, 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 Fogliame, prefazio, prefazione, prefazio, prefazione, travesura, dispetto, travesura, dispetto, salida, partenza, salida, partenza, superficie, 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 negociar, a fare, negociar, a fare. Estar tarde para, essere in ritardo per, estar tarde para, essere in ritardo per, ignoranza, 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 Popularità Mercancías Merce Predecesor Predecesore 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 Hospitalidad Hospitalità Hospitalidad Hospitalità Hospitalidad Hospitalità Hospitalidad Hospitalità rasgo, tratto, rasgo, tratto, rasgo, tratto, rasgo, tratto, traidor, traditore, traidor, traditore, traidor, traditore, traidor, traditore, enigma, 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 enigma. Consuelo. Conforto. Consuelo. Conforto. Consuelo. Conforto. Consuelo. Conforto. Visión. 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 ignorancia, ignoranza, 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 popularità, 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 mercancías, merce, predecesore, predecesore, hospitalità, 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 rasgo, tratto, rasgo, tratto, traidor, traditore, traidor, traditore, enigma, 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 consuelo, conforto, consuelo, conforto, visión, visione, visión, visione, traición, tradimento, traición, tradimento, traición, tradimento, pasto, pascolo, pasto, pascolo, pasto, pascolo, pasto, pascolo, renombre, fama, renombre, fama, renombre, fama, renombre, fama, buque, nave, buque, nave, buque, nave, muestra, campione, muestra, campione, campione, muestra, campione, muestra, campione, rastro, traccia, rastro, traccia, rastro, traccia, rastro, traccia, suegno, sonno, suegno, sonno, suegno, sonno, coseccia, raccogliere, coseccia, Raccogliere, coseccia Raccogliere, coseccia Raccogliere TACTO TATTO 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 ELEMENTO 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 TRAICIÓN TRADIMENTO TRAICIÓN TRADIMENTO PASTO PÁSCOLO PASTO PÁSCOLO Renombre Fama Renombre Fama Buche Nave Buche Nave Muestra Campione Muestra Campione Rastro Traccia Rastro Traccia Suegno Sonno Suegno Sonno Coseccia Raccogliere Coseccia Raccogliere Tacto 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 Elemento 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 Angustia Spasimo Angustia Spasimo Angustia Spasimo Falla Difetto Falla Difetto Falla Difetto Falla Difetto Alboroto Rivolta Alboroto Rivolta Alboroto Rivolta Alboroto Rivolta Gente Popolare Gente Popolare Gente Popolare Gente Popolare Templanza Templanza temperanza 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 temperamento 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 expansione expansione vistazo occhiata vistazo occhiata vena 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 conclusione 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 angustia spasimo angustia spasimo falla difetto falla difetto alboroto rivolta rivolta gente popolare gente popolare templanza temperanza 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 temperamento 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 espansione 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 vistazo occhiata vistazo occhiata vena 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 conclusión conclusione conclusione rivolta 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 pessimista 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 pessimista, pessimista, ensuegno, fantasticheria, ensuegno, fantasticheria, ensuegno, fantasticheria, mezcla, miscela, mezcla, miscela, faena, lavoretto, faena, lavoretto, faena, lavoretto, experto, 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 esperto éxtasis rapimento éxtasis rapimento éxtasis rapimento éxtasis rapimento pionero pioniare pionero pioniare pionero pioniare pionero, pioniere, venganza, vendetta, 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 riposo, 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 rivuelta, rivolta, rivolta, pessimista, pessimista, Pessimista Ensuegno Fantasticheria Ensuegno Fantasticheria Mezcla Miscela Mezcla Miscela Faena Lavoretto Faena Lavoretto Experto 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 Éxtasis Rapimento Éxtasis Rapimento Pionero Pioniere Pionero Pioniere Venganza Vendetta Venganza Vendetta Reposo Riposo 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 Autor Autore Autor Autore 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 Audiencia Público Audiencia Público Audiencia Público Audiencia Público Trono panorama prospettiva panorama prospettiva panorama prospettiva panorama prospettiva prospettiva expressione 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 suburbio somburgo suburbio somburgo suburbio soborgo, suburbio, soborgo, disculpa, scusa, disculpa, scusa, disculpa, scusa, proposta, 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 proposta. proposta, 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 fase, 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 condimento, assaporare, condimento, assaporare, condimento, assaporare, condimento, assaporare, autor, autore, autore, audiencia, publico, audiencia, publico, trono, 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 panorama, prospettiva, panorama, prospettiva, expresión, expresione, expresión, expresione, suburbio, suburbio, disculpa, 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 scusa, propuesta, proposta, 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 fase, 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 condimento, assaporare, condimento, assaporare, estado, stato, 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 estado, stato, stato, Stato Desacque Drenare Desacque Drenare Desacque Drenare Desacque Drenare Nazionalità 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 NACIONALITÀ ENTRADA LLEGADA ARRIVO LLEGADA ARRIVO LLEGADA ARRIVO EN PELIGRO DE EXTINCIÓN IN VIA DI ESTINCIÓN MAGYORIA MAGGIORANZA MAGYORIA MAGGIORANZA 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 Parlamento Juramento Juramento Estado Desagüe Drenare Nazionalità Entrada Entrada Llegada Arrivo Llegada Arrivo En peligro de extinción En via de extinción En peligro de extinción En via de extinción Mayoria Majoranza Mayoria Majoranza Pista Traccia Traccia Pista Traccia Parlamento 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 Juramento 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 Enorme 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 Caccia Pressione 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 Glaciar Ghiacciaio Glaciar Ghiacciaio Glaciar Ghiacciaio Glaciar Ghiacciaio Metropoli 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 Pradera Prateria Pradera prateria, pradera, prateria, pradera, prateria, cuna, culla, cuna, culla, cuna, culla, culla. Culla, incidente, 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 incapacità, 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 incapacità. Incapacità Compacto Enorme Enorme Caffar Caccia Caccia Pressione Pressione Glaciar Glaciar Ghiacciaio Metropoli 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 Pradera Prateria Pradera Prateria Cuna Culla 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 Incidente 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 Incapacità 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 Compacto Elezione Carità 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 Tubo de lampara Camino Tubo de lampara Camino Tubo de lampara Camino Tubo de lampara Camino Ministro Aumentare Riciclar Distanza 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 Almacenamiento Conservazione Almacenamiento Conservazione Almacenamiento Conservazione Almacenamiento Conservazione escena scena gesto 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 elección elezione elección elezione caridad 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 carità tubo de lámpara camino tubo de lámpara camino ministro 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 aumento aumentare aumento aumentare reciclar riciclare reciclar riciclare distanza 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 almacenamiento conservazione almacenamiento conservazione escena scena escena scena al tempo al tempo al tempo a la vez al tempo directo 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 conducta aspetto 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 colonia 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 almeno comportamento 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 decaer decadimento decaer decadimento decaer decadimento decaer decadimento paño stofa paño Stoffa Paño Stoffa Paño Stoffa Emigrante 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 A la vez al tempo a la vez al tempo directo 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 conducta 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 aspetto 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 colonia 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 al menos al menos al menos al menos comportamiento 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 decaer decadimento, decaer, decadimento, paio, stoffa, paio, stoffa, emigrante, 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 filosofia, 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 vittima, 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 vittima Vittima Milmillondo Miliardo Armamento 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 Perspectiva Enseguida Súbito Enseguida Súbito Al final A la cine Al final A la cine Al final Al final A la cine Informazión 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 Informazione, punto, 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 punto. Interazione, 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 filosofia, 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 vittima, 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 v Vittima Mil millones Milliardo Mil millones Milliardo Armamento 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 Perspectiva Prospectiva Perspectiva Prospectiva Enseguida Subito Enseguida Subito Al final Alla fine Al final Alla fine Información Informazione Información Informazione Punto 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 Interacción Interazione Interacción Interazione Entrevista Colloquio Entrevista Colloquio Entrevista Colloquio Entrevista Colloquio Principalmente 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 guerra nativo nativo ninguno obedecer obbedire operazione operazione lastima pietà lastima pietà lastima pietà lastima pietà produce produrre produce produrre produce produrre produce colloquio principalmente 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 guerra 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 nativo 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 europe operar operazione operazione labor operare operazione dimostrare, provar rapidamente rapidamente reducir reducir refrigerador refrigerador frigorifero desperdicios refiuto desperdicios refiuto desperdicios refiuto religioso religioso risposta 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 la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad sicurezza Provar dimostrare probar dimostrare RAPIDAMENTE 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 REDUCIR RIDURRE REDUCIR RIDURRE REFRIGERADOR FRIGORIFERO REFRIGERADOR FRIGORIFERO DESPERDICIOS RIFIUTO RIFIUTO RELIGIOSO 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 EXIGIR RICHIEDERE EXIGIR RICHIEDERE RESPUESTA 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 REUTILIZAR RIUTILIZO REUTILIZAR RIUTILIZO LA SEGURIDAD SICUREZZA LA SEGURIDAD SICUREZZA SATISFACER SODISFARE SATISFACER SODISFARE SATISFACER SODISFARE SATISFACER SODISFARE MAGYOR ANZIANO MAGYOR ANZIANO MAGYOR SENTIDO SENSO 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 SERVIR SERVIRE SERVIR SERVIRE SERVIR SERVIRE SERVIR SERVIRE AGUDO ACUTO AGUDO ACUTO AGUDO ACUTO AGUDO ACUTO TURISMO GIRo TURISTICO TURISMO GIRO TURISTICO TURISMO giro turistico, turismo, giro turistico, sustraer, sottrarre, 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 suggerir, suggerire, suggerire, sugerire, Suggerire. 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 Descansar. Riposati. Descansar. Riposati. Descansar. Riposati. Imposto. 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 Satisfacer. Soddisfare. Satisfacer. Soddisfare. Mayor. Anziano. Mayor. anziano, sentido, senso, sentido, senso, servir, servire, servir, servire, agudo, acuto, agudo, acuto, turismo, giro turistico, turismo, giro turistico, sustraer, sotraer, sotraer, sugerir, suggerire, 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 descansar, riposati, descansar, riposati, imposto, imposta, imposto, imposta, che, di, che, di, che, di, que, di, excursion, giro, excursion, giro, excursion, giro, excursion, giro pantalones i pantaloni pantalones i pantaloni pantalones i pantaloni pantalones i pantaloni Unione Valioso Prezioso Ocio Tempo libero Ocio Tempo libero Ocio Ocio Tempo libero Proprietà Decoro Propiedad Decoro Propiedad Decoro Propiedad Decoro Planeta Pianeta Planeta Pianeta Planeta Pianeta Planeta Organizzazione NOMBRAR Che Di Che Di Excursion Giro Excursion Giro Pantalones I pantaloni Pantalones I pantaloni Union Unione Union Unione Valioso Prezioso Valioso Prezioso Ocio Tempo libero Ocio Tempo libero Propiedad Decoro Propiedad Decoro Planeta Pianeta Planeta Pianeta Organizzazione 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 Competere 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 Enjuiciamiento Acusa Enjuiciamiento acusa enjuiciamiento acusa enjuiciamiento acusa tortura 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 graduado diplomato graduado diplomato graduado diplomato graduado diplomato fisica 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 cabagna Cottenge Cabaña Cottenge Cabaña Cottenge Riqueza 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 Sin Senza Sin Senza Sin Senza Sin Senza Aceptar Accettare Aceptar Accettare Aceptar Accettare Aceptar Accettare Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr raggiungere competir competere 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 enjuiciamiento accusa enjuiciamiento accusa tortura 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 graduado diplomato graduado diplomato fisica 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 cabaña cottage cabaña cottage riccheza ricchezza ricchezza sin senza sin senza accettare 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 lograr raggiungere lograr raggiungere addicto dipendente addicto dipendente addicto dipendente addicto dipendente Adolescenza Vantaggio Vantaggio Annunziare Pubblicizzare Annunziare Publicizzare Annunziare Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare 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 Analizzare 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 Antiguo Antico Antico Antiguo Antico Antiguo Antico Argumento Discussione Argumento Discussione Argumento Discussione Argumento Discussione Ayudar Assistere Ayudar Asistere Ayudar Asistere Ayudar Asistere Asociar Socho Socio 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 Adicto Dipendente Adicto Dipendente Adolescenza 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 Adolesc Pensano Pre التي Deve In ogAME jeb Adolescente A coraz discusione, ayudar, assistere, ayudar, assistere, asociar, socio, asociar, socio, atraer, atirare, attraer, atirare, attraer, atirare, attraer, atirare, horrible, terrible, Terribile. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Beneficio. Beneficiare. Beneficio. Beneficiare. Beneficio. Beneficiare. Respirare. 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 respirare capace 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 raccogliere comparare confrontare comparare confrontare complicato componente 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 attraer attirare attraer attirare orribile terribile curva piegare curva piegare beneficio beneficio beneficiare beneficio beneficiare respirare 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 capace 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 complicato complicato componente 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 concentrato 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 concentrarsi concentrato CONCENTRARSI CONCEPTO CONDIZIONE condizione ajustarsi conformarsi ajustarsi confrontare affrontare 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 felicitar congratularsi con felicitar congratularsi con consider tenere conto considerare tenere conto considerare tenere conto considerare consultar consultare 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 Contatto Resumir Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Ricapitolare Concentrado Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Concepto Concetto Concepto Concepto Condizione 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 Ajustarsi conformarsi, ajustarsi, conformarsi, confrontar, affrontare, confrontar, affrontare, felicitar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, considerar, tenere conto, considerar, tenere conto, consultar, consultare, consultar, consultare, contatto, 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 resumir, ricapitolare, resumir, ricapitolare, contraste, contrasto, contraste, contrasto, contraste, contrasto, conveniencia, convenienza, convenienza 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 cooperare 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 Predicir Cooperazione Cooperazione Creatura Palmadita Colpetto Palmadita Colpetto Palmadita Colpetto Palmadita Colpetto Acqueredo Affare Acqueredo Affare Acqueredo Acqueredo Affare Deuda Debito Deuda Debito Deuda Debito Deuda Debito Debito Disminución Def360 Declino Contraste Contrasto Contraste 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 Convenienza Cooperare Predicir Predire Cooperazione Creatura Creatura Palmadita Colpetto Palmadita Colpetto Acuerdo Affare Acuerdo Affare Deuda Debito Deuda Disminución Declino Dismino Declino Decorar Decorare Decorar Decorare Decorar Decorare Decorar Decorare defecto difetto entregar consegnare entregar consegnare entregar consegnare entregar consegnare describir descrivere describir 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 nimedad tartufo, nimedad tartufo, nimedad comunismo marea espectáculo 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 estatua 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 sermón sermone sermón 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 decorar Decorare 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 Defecto Difetto Defecto Defecto Entregar Consegnare Entregar Consegnare Describir Descrivere Describir Nimiedad Tartufo Nimiedad Tartufo Comunismo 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 Marea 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 Espectáculo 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 Estatua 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 Sermón Sermone Sermon Sermone Presagio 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 diametro adversità trampa trampa soddisfazione soddisfazione inmuebles tenuta inmuebles tenuta inmuebles tenuta inmuebles tenuta orador oratore orador oratore orador oratore oratore rescate salvare rescate salvare rescate salvare rescate salvare peticion richiesta peticion richiesta peticion richiesta peticion richiesta prado prato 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 presagio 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 diametro adversità trampa laccio soddisfazione inmuebles oratore oratore rescate salvare rescate salvare petizione richiesta petizione richiesta prado prato prato escasez carenza escasez carenza escasez carenza desilusione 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 decreto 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 peligro rischio modello modello fluido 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 discepolo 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 Máxima Miles de Migliaia di Miles de Miles de Migliaia di Dramaturgo Escasez Carenza Escasez Carenza Desilusión Disillusión Desilusión Disillusión Decreto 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 Peligro Rischio Peligro Rischio Modelo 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 Modello Fluido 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 Discipulo Discepolo Discipulo Discepolo Máxima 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 Miles de Migliaia Miles de Migliaia D amaturo Dramaturo Dramaturgo Dramaturgo Tregua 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 Pubblicar Publicare Inspirazione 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 Friczione Attrito Digestione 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 Verso Versetto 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 Consiglio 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 Simbolico Gettone Simbolico Gettone Simbolico Gettone Simbolico Valor Valore Valore Valore, transizione, transizione, pregua. Tregua Publicar Publicare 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 Inspirazione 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 Friczion Attrito Friczion Attrito Digestion Digestione Digestion Digestione Verso Versetto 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 Consejo Consiglio Consejo Consiglio Simbolico Gettone Simbolico Gettone Valor Valore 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 Transizione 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 Pausa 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 Pagano Conferentia Conferenza Conferenza Conferentia Conferenza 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 Accesso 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 accompagnare accompagnare herege eretico herege eretico orientación orientamento orientación orientamento orientación orientación orientamento obstáculo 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 pedir disculpas excusarsi pedir disculpas excusarsi pedir disculpas excusarsi pedir disculpas apelación apelación appello appellación appello appellación appello pausa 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 pagano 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 conferencia conferencia conferenza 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 accesso accompagnare herege orientazione orientazione obstacolo pedir disculpas scusarsi pedir disculpas scusarsi appellazione appello appellazione appello bruto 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 madera leggiame madera madera leggiame madera leggiame majestad maestà majestà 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 maestà obra maestra capolavoro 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 estatura ASUMIR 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 Astronauta Storta Consequencia Conseguenza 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 Politica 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 politica, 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 bruto, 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 madera, leñame, madera, leñame, majestad, maestà, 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 obra maestra, capolavoro, obra maestra, capolavoro, estatura, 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 asumir, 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 asumere, astronauta, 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 retorta, storta, retorta, storta, consecuencia, conseguenza, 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 politica, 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 anniversario, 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 punto di vista testimonio testimonianza testimonianza refugio porto refugio porto refugio porto soluzione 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 disponibile a disposizione disponibile a disposizione disponibile a disposizione premio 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 razza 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 torpe scomodo torpe scomodo torpe scomodo torpe scomodo barrera barriera barrera barriera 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 anniversario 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 punto di vista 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 testimonio testimonianza Testimonio. Testimonianza. Refugio. Porto. Refugio. Porto. Soluzione. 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 Disponibile. A disposizione. Disponibile. A disposizione. Premio. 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 Razza. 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 Torpe. Scomodo. Torpe. Scomodo. Barrera. Barriera. Barrera. Barriera. Comportarsi. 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 comportarsi carne carne investigación ricerca destino destinazione destino destinazione destino destinazione desarrollar sviluppare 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 diligente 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 dividir dividere dividir dividere dividir dividere Dividir Dividere Deber Dovere Deber Dovere Deber Dovere Deber Dovere Economico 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 Económico Emergencia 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 Comportarsi Comportarsi Carne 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 Investigación Ricerca Investigación Ricerca Destino Destinazione Destino Destinazione Desarrollar Sviluppare Desarrollar Sviluppare Diligente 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 Dividir Dividere Dever Dovere Dovere Deber Dovere Económico Economico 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 Emergencia Emergenza, emergencia, emergenza, emplear, impiegare, emplear, impiegare, emplear, impiegare, habilitar, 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 enemigo, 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 enem Nemico Ambiente Airline Ambiente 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 Borrar Cancellare Borrar Cancellare Borrar cancellare, borrar, cancellare, exposizione, mostra, exposizione, mostra, exposizione, mostra, explique, spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explorar, esplorare, explorar, esplorare, esplorare, explorar, esplorare, extinto, estinto, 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 fascinar, affascinare, fascinar, affascinare, fascinar, affascinare, emplear, impiegare, emplear, impiegare, habilitar, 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 enemigo, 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 ambiente, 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 borrar, cancellare, borrar, cancellare, exposición, mostra, exposición, mostra, explique, spiegare, explique, spiegare, explorar, explorare, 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 extinto, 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 fascinar, affascinare, fascinar, affascinare, feroz, feroce, feroz, feroce, feroz, feroce, Figura Grippe Influenza Grippe Influenza Grippe Influenza Grippe influenza doblez piegare doblez piegare doblez piegare doblez piegare generoso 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 generoso, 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 prisa, fretta, prisa, fretta, prisa, fretta. Immaginazione. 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 Immediato. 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 Incluir. Includere. Incluir. Includere. Includere. Incluir. Includere. Incrementar. Aumentare. Incrementar. Aumentare. Incrementar. Aumentare. Incrementar. Aumentare. Feroz Feroce Feroz Feroce Figura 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 Grippe Influenza Grippe Influenza Doblez Piegare Generoso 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 Prisa Fretta Prisa Fretta Immaginazione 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 Immediato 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 Incluir Includere Incluir Includere Incrementar Aumentare Aumentare Incrementar Aumentare Increible incredibile Industria Infantile Infantile Informar Far sapere Informar Far sapere Informar Far sapere Informar Far sapere Instruzione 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 Insulto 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 Avere Intensione Interpretar Interpretare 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 Invitación Invitación Invito Invitación Indipendente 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 Industria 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 Infantil Infantile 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 Informar Far sapere Informar Far sapere Instruzione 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 Insulto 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 Intentar Avere Intensione Intentar Avere Intensione Interpretar Interpretare Interpretar Interpretare Invitación Invito Invitación Invito Irritar Irritare Irritar Irritare Irritar Irritare Irritar Irritare Necessario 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 Barrio Quartiere Barrio Quartiere Barrio Quartiere Barrio Quartiere Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Culpa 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 Objetivo Scopo Objetivo Scopo Objetivo Scopo Objetivo Scopo Riesgo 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 humanidad humanità quimica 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 proposizione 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 irritar irritare necessario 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 barrio quartiere rebosar straripamento rebosar straripamento colpa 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 objetivo scopo objetivo scopo riesgo rischio riesgo rischio humanidad humanità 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 quimica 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 proposizione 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 miniatura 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 enlace legame enlace legame, enlace, legame, enlace, legame providencia, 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 providencia. Providenza Compassion Dominio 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 Instalaciones Servizio, Structura Instalaciones Servizio, Structura Instalaciones Servizio, Structura Hygiene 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 Conspiración Conspirazione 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 Conformidad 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 Permiso Autorizzazione Permiso Mergo Autorizzazione Permiso Autorizzazione Miniatura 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 Enlace Legame Enlace Legame Providencia Providenza Providencia Providenza Compassion Compassione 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 Dominio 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 Instalaciones Servizio Structura Instalaciones Servizio Structura Higiene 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 Igiene Conspirazione Cospirazione Conspirazione Cospirazione Conformidad Conformità Conformidad Conformità Permiso Autorizzazione Permiso Autorizzazione Persuadir Persuadere Persuadir Persuadere Persuadir Persuadere Persuadir Persuadere Debito Devuto Professione professione, proponer, proporre, proponer, proponer, proporre, proponer, proponer, Protegger Scopo Perjudicial Danoso Perjudicial Danoso Perjudicial Danoso Perjudicial Danoso Duro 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 Duro. Recommender. Recommendare. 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 Permanecer. Rimanere. Permanecer. rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere persuadir persuadere persuadir persuadere debido dovuto debido dovuto profesion professione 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 proponer proporre proponer proporre proteger proteggere protegger proteggere proposito scopo proposito scopo, perjudicial, dannoso, perjudicial, dannoso, duro, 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 duro. Recomendar, Recomandare, Recomendar, Recomandare, Permanecer, Rimanecer, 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 Ricordare, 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 Garantia, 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 Garanzia Identico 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 Identificar Identificare Identificar Identificare Identificar IDENTIFICARE EXPANDIR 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 HABITAR ABITARE HABITAR HABITARE HABITAR HABITARE HABITAR HABITARE INSPIRAR ISPIRARE INSPIRAR ISPIRARE INSPIRAR ISPIRARE INSPIRAR ver, ispirare, germen, germe, germen, germe, germen, germe, gravedad, gravità, gravità, Gravidad, gravità, gravità, flottador, galleggiante, flottador, galleggiante, flottador, Galleggiante Flottador Galleggiante Ricordare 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 Garantia Garanzia Garantia Garanzia Identico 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 Identificar Identificare Identificar Identificare Expandir Expandere Expandir Expandere Habitar Habitare Habitar Habitare Inspirar Ispirare Inspirare Ispirare Germen Germe Germen Germe Gravedad Gravità Gravedad Gravità Flottador Galleggiante Flottador Galleggiante Motivo Interesse Motivo Interesse Motivo Interesse Motivo Interesse Inteructuar Interagire Interactuar Interagire Interactuar Interagire Interagire Interactuar Interagire Regagno Sgridare darker Volти Regagno sgridare, regagno, sgridare, imitar, imitare, imitar, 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 imitare, imitar, ilgili fiel, fedele, fiel, fedele, fiel, fedele, fiel, fedele. Mareado, vertiginoso, secchia, siccità, secchia, siccità, secchia, siccità, secchia, siccità, secchia, siccità, nervio, nervo, nervio, nervo, nervo, moda, voga, moda, voga, moda, moda, voga, dittatore, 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 Motivo. Interesse. Motivo. Interesse. Interactuar. Interagire. Interagire. Regagno. Sgridare. Regagno. Sgridare. Imitare. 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 Fiel. Fedele. Fedele. Mareado. Vertiginoso. Mareado. Vertiginoso. Secchia. Siccità. Secchia. Siccità. Nervio. Nervo. Nervio. Nervo. Moda. Voga. Moda. Voga. Dictador. Dittatore. Dictador. Dittatore. Trastorno. Disturbo. Trastorno. Disturbo. Trastorno. Disturbo. Trastorno. Disturbo. Cáncer. Cancro. Legislazione. Legislazione. Symmetria. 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 Antigüedad. Antiquità. Antigüedad. Antiquità. Antigüedad. Antiquità. Antigüedad. Antichità. Doblado. Piegato. Doblado. Piegato. Doblado. Piegato. Dispositivo. Contagio. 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 contagio, contagio, satira, satire, satira, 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 Segurità, sicurezza, trastorno, disturbo, trastorno, disturbo, cancro, cancro, cancro. Cancro, legislazione, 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 simetria, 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 antigüedad, antiquità, antigüedad, antiquità, doblado, piegato. Dispositivo, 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 contagio, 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 contagio. Sátira, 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 seguridad, sicurezza. Sensato, sensibile. Sensato, sensibile. Sensato, sensibile. Sensato, sensibile. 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 Asagurar Colorante Tintura Colorante Tintura Colorante Tintura Colorante Tintura Illegalmente Abusivamente Orgulloso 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 Público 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 Trimestre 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 Repetir Ripetere Repetir Soffrire Sensato Sensibile Sensato Sensibile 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 Asagurar Garantire Asagurar Garantire Colorante Tintura Colorante Tintura Illegalmente Abusivamente Illegalmente Abusivamente Orgulloso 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 Pubblico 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 Soffrire Rodear Circondare Rodear Circondare Rodear Circondare Rodear Circondare estupendo, terribile, estupendo, terribile, estupendo, terribile, estupendo, terribile, terapia, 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 terapia. TERAPIA POR LO TANTO PERCIÒ TRANSFERIR TRANSFERIMENTO TRANSFERIR TRANSFERIMENTO TRANSFERIR TRANSFERIMENTO TRANSFERIR TRANSFERIMENTO TRANSPORTE TRASPORTO TRANSPORTE TRASPORTO TRANSPORTE TRASPORTO TRANSPORTE TRASPORTO TRATAR TRATTARE TRATAR trattare triunfo triunfo único único rotear circondare estupendo terribile estupendo terapia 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 por lo tanto perciò transferir trasferimento trasporto trattare trattare triunfo unico a no ser che salvo che bienestar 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 bienessere extendido molto diffuso extendido molto diffuso extendido molto diffuso extendido molto diffuso erida ferita erida ferita erida ferita erida ferita importar importa importar importa importar importa importar importa media significare media significare media significare media significare medicina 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 medicina, medicina, oficial, ufficiale, oficial, ufficiale, oficial, ufficiale, Opinione Proprio Periodo Bienestar Bienessere Extendido Molto diffuso Extendido Molto diffuso Erida Ferita Erida Ferita Importar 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 Importa Media Significare Media Medicina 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 Oficial Ufficiale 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 Opinione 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 Plus Solido Sólido Solido Suíno Sólido Solino così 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 VARIOS PAREQUI VARIOS PAREQUI VARIOS PAREQUI VARIOS PAREQUI VEHICOLO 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 COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA ESTANTE MENSOLA EMPEORAR FEGGIONARE PEGGIONARE EMPEORARI INPEORAR PEGGIONARE FEGGIONARE EMPEORAR PEGGIONARE rendir culto diapositiva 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 Resolver Resolvere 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 Sólido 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 Así Così Así Così Varios Parecchi Varios Parecchi Vehículo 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 Compartir Condividere Compartir Condividere Estante Mensola Estante Mensola Empeorar Feggiorare Empeorar Feggiorare Rendir culto Culto Rendir culto Culto Diapositiva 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 Resolver Resolver Resolvere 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 Pronto Presto Pronto Presto Pronto Presto Presto Pronto Presto Dolorido Dolorante Dolorido Dolorido Dolorante Dolorido Dolorante Sonar Suono Sonar Suono Sonar Suono Sonar Suono Hablar Parlare Hablar Parlare Hablar Parlare Hablar Parlare Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Censura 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 Tolerancia Indennità Tolerancia Indennità Indennità Tolerancia Indennità Campana Campagna Campana Campagna Campana Campária Campana Campagna Apparato Arte Mestiere Arte Mestiere Arte Mestiere Arte Mestiere Pronto Presto Pronto Presto Dolorido Dolorante Dolorido Dolorante Sonar Suono Sonar Suono Hablar Parlare Hablar Parlare Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Censura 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 Tolerancia Indennità Tolerancia Indennità Campana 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 Campagna Apparato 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 Arte Mestiere Arte Mestiere Mestiere Implementar Strumento Implementar Strumento Implementar Strumento Implementar Catastrofe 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 Accidente Incidente Accidente Incidente Accidente Incidente Accidente Incidente Distrito quartiere, distrito, quartiere, distrito, quartiere, direzione, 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 limite, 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 POSPONER RINVIARE EXEXAGERARE Esagerare Equipare Ornamento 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 Implementar Strumento Implementar Strumento Catastrofe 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 Accidente Incidente Accidente Distrito Quartiere Distrito Quartiere Direzione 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 Limite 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 Posponer Rinviare Posponer Rinviare Exagerare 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 Equipare Equipaggiare Equipare Equipaggiare Ornamento Avanzar Progredire Avanzar Progredire Avanzar Progredire Embarcarse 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 Imbarcarsi Florecer Fiorire Florecer Fiorire Florecer Fiorire Fiorire Privare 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 Disminuire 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 Derivare Repubblica Rallegrarsi Nutrir Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Avanzar Progredire, avanzar, progredire, embarcarsi, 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 florecer, fiorire, florecer, fiorire, privar, privare, privare, privare. Disminuire, diminuire, diminuire, derivare, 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 repubblica, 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 allegrarsi, rallegrarsi. Nutrir, nutrire, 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 preguntar, chiedere informazioni, preguntar, chiedere informazioni. Ferziorarsi, accoltare, ferziorarsi, accoltare, jurare, giurare, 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 giurare. Giurare, meraviglia, meraviglia, meraviglia. Meraviglia, meraviglia, meraviglia. Meraviglia, peculiarità. Peculiarità. Reflejar, riflettere. Reflejar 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 salire, ascender, salire, descender, scendere, descender, scendere, descender, scendere, menzionar citare menzionar citare menzionar citare menzionar citare citar citazione citare citazione citare citazione citare Citazione Approveciar Utilità Approveciar Utilità Approveciar Utilità Approveciar Utilità Ferfiorarse Accertare Ferfiorarse Accertare Jurar Giurare Maravilla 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 Peculiaridad Peculiarità Peculiaridad Peculiarità Reflejar Reflettere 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 Astender Salire Astender Salire Descender Scendere Descender Scendere Menzionar Menzionar Citare Menzionar Citare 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 Citazione Citare Citazione Approveciar Utilità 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 Predicar Predicare Predicare Retirarsi andare in pensione, ritirarsi andare in pensione, alavanza, lode lode, alavanza, lode merecer, meritare meritare addizione, aggiunta addizione, aggiunta corrispondere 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 remover agitare remover agitare remover agitare remover agitare explotare explotar explotar explotare explotare explotar explotar sfruttare Contradecir Enfoque Predicar Retirarsi Retirarsi Andare in pensione Alavanza Lode Alavanza Lode Merecer Meritare Merecer Meritare Addizione Aggiunta Addizione Aggiunta Corresponder Corrispondere Corresponder Corrispondere Remover Agitare Remover Agitare Explotar Sfruttare Explotar Sfruttare Contradecir Contraddire Contradecir Contraddire Enfoque Enfoque Approccio Enfoque Approccio Emanzipar Emancipare Emanzipar Emanzipare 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 Classificar classificare classificare marcitar appassire assombrar stupire assombrar stupire assombrar stupire assombrar stupire commettere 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 Comettere Reclamazione Richiesta RECLAMACION Richiesta RECLAMACION Richiesta Richiesta Applicar Applicare Applicar Applicare Applicar applicare, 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 decepcionar, deludere, decepcionar, deludere, decepcionar, deludere, pecado, trasgressione, pecado, trasgressione, permitirse, permettersi, permitirse, permettersi, permitirse, permitirse, permettersi, emancipare, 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 classificar, classificare, classificar, classificare, marcitar, abbassire, assombrar, stupire, assombrar, stupire, cometer, commettere, cometer, commettere, reclamación, richiesta, reclamación, richiesta, applicar, applicare, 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 decepcionar, deludere, decepcionar, deludere, pecado, trasgressione, pecado, trasgressione, permitirse, permettersi, permitirse, permettersi, traducir, tradurre, traducir, tradurre, traducir, tradurre, malizia, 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 malizia suicidio viento vento declarazione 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 dichiarazione transformare trasformare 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 Asombro, stupire. Exponer, esporre. Exponer, esporre. Exponer, esporre. Exponer. Esporre, traducir. Tradurre, traducir. Tradurre, encantar. Incantare, encantar. Incantare. Malizia, malizia. Malizia, malizia. Suicidio, suicidio. Suicidio, suicidio. Viento, vento. Viento, vento. Declaración, dichiarazione. Declaración, dichiarazione. Transformar, transformare. Transformare, transformare. Telescopio, telescopio. Telescopio, telescopio. Telescopio. Asombro. Estupire, estupire. Estupire. Esponer, exporre. Asombro. penetrare, confinar, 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 Persona Extratto Sello Sello Determinare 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 Tumba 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 Hipotesis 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 Ipotesi Hypothesis Ipotesi Hypothesis Ipotesi Ipotesi Cumbre Vertice Cumbre Vertice Cumbre Vertice Cumbre Vertice Indicar Indicare Indicare Penetrare Confinare Confinare Persona Persona Extraer Estratto Estratto Sello Francobollo Sello Francobollo Determinar Determinare Determinar Determinare Tomba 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 Hipotesis Hipotesi Hipotesis Hipotesi Cumbre Vertice Cumbre Vertice Indicar Indicare Indicar Indicare Sur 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 Atravesar Atravesar Forare Atravesar Forare Atravesar Forare Pavor Terrore Pavor Terrore Pavor Terrore Pavor Terrore A menudo Spesso A menudo Spesso A menudo Spesso A menudo Spesso Aburrimiento Aburrimiento La noia Aburrimiento La noia Aburrimiento La noia La noia Reunirse Incontrare Reunirse Incontrare Reunirse Incontrare Reunirse Incontrare Sustansia Sostanza Sustanzia Sustanza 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 Sustanzia Sustanza Credo Procedimiento Procedura Procedimento Procedura Procedimiento Procedura Procedimiento Procedura Textile Tessile Textile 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 Sur Sud Sur Sud Attraversar Forare Pavor Terrore Pavor Terrore A menudo Spesso A menudo Spesso Aburrimiento La noia Aburrimiento La noia Reunirse Incontrare Reunirse Incontrare Sustancia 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 Credo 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 Procedimiento Procedura Procedimiento Procedura Textile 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 organo rayo estadistica statistica estadistica estable constante constante estable constante constante borrador bozza borrador bozza borrador bozza scupir sputare scupir sputare scupir sputare fomentar adoptivo fomentar adoptivo fomentar adoptivo fomentar adoptivo Trabajo penoso, fatica. Prolongare. Passato, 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 passato. Organo, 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 raggio. Raggio, rayo, raggio. Estadística, statistica, estadística, statistica. Estable, constante, estable, constante. Borrador, bozza. Borrador, bozza. Escupir, sputare. Escupir, sputare. Fomentar. Adoptivo, fomentar. Adoptivo. Trabajo penoso, fatica. Trabajo penoso, fatica. Prolongar, prolungare. Prolongar, prolungare. Passato, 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 passato. Patentar, brevetto. Patentar, brevetto. Patentar, brevetto. Patentar, brevetto. Rostro, viso. Rostro, viso. Pulso, impulso. Pulso, impulso. Pulso, impulso. Deletrear, sillabare. Deletrear, sillabare. Deletrear, sillabare. Despedir, respingere. Despedir, respingere. Partido, incontro. Partido, incontro. Partido, incontro. Partido, incontro. Emitir, lanciare. Emitir, lanciare. Emitir, lanciare. Emitir, lanciare. Molestar, disturbare. Molestar, disturbare. Molestar, disturbare. Molestar, disturbare. Inclinazione. Pendenza. Inclinazione. Pendenza. Inclinazione. Pendenza. Algunas veces. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Patentar. Brevetto. Patentar. Brevetto. rostro, viso, rostro, viso, pulso, impulso, pulso, impulso, deletrear, sillabare, deletrear, sillabare, despedir, respingere, despedir, respingere, partito, incontro, partito, incontro, emitir, lanciare, emitir, lanciare, molestar, disturbare, molestar, disturbare, inclinación, pendenza, inclinación, pendenza, algunas veces, qualche volta, algunas veces, qualche Languidecer, languire, languidecer, languire, languidecer, languire, illustrar, illustrare, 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 ahorro, parsimonia, ahorro, parsimonia, ahorro, parsimonia, ahorro, parsimonia, melancolia, malinconia, calcolare, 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 calcolare fiducia, confianza, fiducia, entusiasmo, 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 vergüenza, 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 soborno, corrompere, soborno, corrompere, soborno. corrompere, soborno, corrompere, languidecer, languire, languidecer, languire, illustrar, illustrare, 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 aorro, parsimonia, aorro, parsimonia, melancolia, malinconia, melancolia, malinconia, calcular, calcolare, calcolare, covardia, viltà, covardia, viltà, confianza, fiducia, confianza, fiducia, entusiasmo, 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 vergüenza, vergugna, vergüenza, vergugna, soborno, corrompere, soborno, corrompere, proporzione, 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 proporzione. proporzione suffragio mercanzia merce mercanzia merce discurso gratitud Gratitudine Patrimonio Eredità Patrimonio Eredità Patrimonio Eredità Patrimonio Eredità Lucha Conflitto Lucha Conflitto Lucha Conflitto Lucha Conflitto Donazione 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 Continente Énfasis Énfasis Proporción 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 Sufragio Mercantía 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 Discurso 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 Gratitud Gratitudine Gratitud Patrimonio Eredita Patrimonio Eredita Lucha Conflitto Lucha Conflitto Donación Donazione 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 Continente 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 Enfasis Enfasis Emphasis Enfasi Sinceridad Sincerità Sinceridad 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 Sincerità Sinceridad Sincerità Piedad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Religiosità, Piedad, Religiosità, Facultà, Facoltà, Facultà, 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 Facoltà, Violenza, Appetito, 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 Capacidad, Capacità, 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 Pacienza, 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 Comunità, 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 fe, fede, fe, fede, fe, fede, templar, temperare, templar, temperare, templar. Temperare, templar, temperare, sincerità, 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 piedad, religiosità, piedad, religiosità, facoltà, facoltà, facoltà. Violenza, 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 apetito, apetito. Appetito Capacità Pacienza Comunità Comunità Fe Fede Fe Fede Templar Temperare Templar Temperare Significado Significato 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 Impressione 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 Tension Sforzo Pensione Sforzo Pensione Sforzo Analise Analisi Indigmacia Indignazion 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 indignazione, indignazione, logro, realizzazione, logro, realizzazione, logro, realizzazione, recreazione, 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 generalizzazione, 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 generalizzazione realifar realizzare realifar realizzare realifar realizzare realifar realizzare Violar Significato Significato Impressione Impressione Tensione Sforzo Tensione Sforzo Analisis Analisi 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 Indignazione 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 Logro Realizzazione Logro Realizzazione Recreazione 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 Generalizzazione Realizzare Violar Passo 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 Agarrar Comprensione Agarrar Comprensione Agarrar Comprensione Agarrar Comprensione Tropezon Inciampare Tropezon Inciampare Tropezon Inciampare Tropezon Inciampare Logica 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 ELOCUENCIA PASATIEMPO PASATEMPO COMBINAR RELAZIONAR RIFERIRSI RELACIONAR RIFERIRSI ARRESTAR ARRESTO ARRESTAR ARRESTO ARRESTO ARRESTAR ARRESTO ENCARNAR INCORPORARE ENCARNAR INCORPORARE ENCARNAR INCORPORARE ENCARNAR INCORPORARE PASO PASSO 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 AGARRAR COMPRENSIONE AGARRAR COMPRENSIONE TROPEZON INCIAMPARE TROPEZON INCIAMPARE LOGICA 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 ELOQUENCIA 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 PASSA TIEMPO PASSA TEMPO PASSA TEMPO PASSA TEMPO COMBINAR COMBINARE COMBINAR COMBINARE RELAZIONAR RIFERIRSI RELACIONAR RIFERIRSI ARRESTAR ARRESTO ARRESTAR ARRESTO ENCARNAR INCORPORARE ENCARNAR INCORPORARE AMENAZA MINACHA AMENAZA MINACCIA AMENAZA AMENAZA BAROMETRO BARROMETRO BAROMETRO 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 MERITO merito evidencia evidencia tirania persistire temblar tremare teatro teatro asistir asistire asistir asistire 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 barometro barometro merito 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 evidencia prova prova evidencia prova tirannia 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 persistire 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 temblar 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 tremare teatro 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 asistire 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 despierto sveglio despierto sveglio fresco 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 Influenzare Futuro Regalo Se bueno para Essere buono per Fiebre Fiebre Falacia Falacia Astronomía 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 Desesperación Disperazione Desesperación Disperazione Desesperación Disperazione Fuego Fuoco Fuego Fuoco Fuego Fuoco Fuego Fuoco Affectar Influenzare Affectar Influenzare Futuro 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 Regalo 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 Se bueno para Essere Essere Buono Per Fiebre Febbre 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 Falacia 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 Astronomía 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 Desesperación Disperazione Desesperazione Disperazione Fuego Fuoco Fuego Fuoco Brumoso Nebbioso Brumoso Nebbioso Brumoso Nebbioso Brumoso Nebbioso Baso Bicchiere Baso Bicchiere Baso Baso Bicchiere Guante Guanto Guante Guanto Guante Guanto Guante guanto olvido oblio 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 hierba erba hierba erba hierba erba hierba erba suelo terra suelo terra suelo terra suelo terra adivinar indovina adivinar indovina adivinar indovina adivinar indovina abito abitudine abito abitudine salute casco casco brumoso nebbioso brumoso nebbioso basso bicchiere basso bicchiere guante guanto guante guanto olvido oblio oblio hierba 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 erba suelo terra suelo terra adivinar indovina adivinar indovina habito habitudine habito habitudine salud salute casco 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 servicial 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 útil servicial útil útil servicial útil puente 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 ponte quemar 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 bruciare quemar bruciare biologo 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 boton pulsante boton pulsante boton pulsante boton pulsante abstenerse astenarsi abstenerse astenarsi abstenerse astenarsi abstenerse astenarsi plaga peste Plaga Peste Calendario Efectivo Contanti Identidad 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 Servicial Útile Servicial Útile Puente Ponte Puente Ponte quemar, bruciare, quemar, bruciare, biologo, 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 boton, pulsante, boton, pulsante, abstenerse, astenersi, plaga, peste, plaga, peste, calendario, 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 efectivo, contanti, efectivo, contanti, identidad, identità, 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 invadir, invadere, invadir, invadere, invadere, invadir, invadere, campione, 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 Sustento, mezzi di sussistenza, finanziar. Finanza, finanziar, finanza, finanziar, finanza. Finanza, argot, gergo, argot, gergo. Epoca, epoca, epoca. Epidemia, epidemico, ridicolo, ridicolo, ridicolo. Ridicolo, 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 ridicolo. Analogia, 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 analogia. Etica, etica, etica. Invadir, invadere, invadir, invadere. Sustento, mezzi di sussistenza, finanziar. Finanza, finanziar, finanza. Argot, gergo. Argot, gergo. Epoca, epoca. Epoca, epoca. Epidemia, epidemico, epidemia, epidemico. Ridiculo, ridicolo, ridicolo. Ridicolo, ridicolo. Analogia, analogia. Analogia, analogia. Etica, etica. Etica, etica. Infanzia, infanzia. Infanzia, infanzia. Infanzia, infanzia. Infanzia, infanzia. Infanzia, infanzia. Costituzione Pobreza Pobreza Fenomeno fenomeno paliglio declarar dichiarare declarar approvar approvar approvare riconciliare riconciliare contribuire distribuire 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 infancia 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 constitución costituzione costituzione pobresa povertà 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 fenomeno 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 palillo bacchette palillo bacchette declarar dichiarare declarar dichiarare approvare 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 consigliar riconciliare conciliar riconciliare contribuire contribuire, contribuir, distribuire, distribuire, distribuir, distribuire, Extingir Spegnere Elegia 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 Dialecto Dialetto Dialecto Aratro Aratro Dignidad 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 Doctrina Doctrina Remedio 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 Sintoma Disciplina Disciplina Extinguir Spegnere Extinguir Spegnere Elegia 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 Dialecto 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 Arado Aratro Dignità Dignità Misericordia Misericordia Doctrina Doctrina dottrina, remedio, rimedio, remedio, rimedio, sintoma, sintomo, sintoma, sintomo, disciplina, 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 manoscrito, manoscritto, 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 Manoscritto Miseria Miseria Fondazione Concepzione Fama Reinato Regno Regno Reinado Regno Reinado Regno Efficienza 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 Biologia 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 Pulire Entrenador Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Allenatore Manoscrito Manoscritto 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 Miseria MISERIA FONDAZIONE CONCEPZIONE FAMA REINADO REINO EFICIENCIA BIOLOGÍA BIOLOGÍA LIMPIAR PULIRE LIMPIAR PULIRE ENTRENADOR ALENATORE ENTRENADOR ALENATORE MEDIO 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 Memoria Oceano Oceano Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passaghero Passeggeri Passaghero Passeggeri Passaghero Passeggeri Passajero Passeggeri Concurso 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 Continuar Continua Continuar Continua Continuar, continua, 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 controlar, controllo, controlar, controllo, controlar, controllo, soffa divano soffa divano soffa divano soffa divano contar Contare Medio Memoria Oceano Pasar Passaggio Passagero Passagero Passeggeri Concurso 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 Continuar Continua Continuar Continua Controlar Controllo Controlar Controllo Sofà Divano Sofà Divano Contar Contare Contar Contare Desierto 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 Dificultad Difficultad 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 Electronico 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 elettronico esperar aspettarsi aspettarsi fabbrica alimentar alimentazione alimentar alimentazione alimentar alimentazione alimentare alimentazione vuelo volo flusso tonto scemo tonto scemo tonto scemo scemo bosque foresta bosque foresta bosque foresta bosque foresta scemo desierto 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 dificultad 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 electrónico elettronico elettronico esperar aspettarsi esperar aspettarsi fabbrica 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 alimentar alimentazione alimentar alimentazione vuelo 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 volo fluir flusso fluir flusso tonto scemo tonto scemo bosque foresta bosque foresta congelar congelare congelar congelare congelar congelare congelar congelare amispad amicizia amistad, amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno, galleria, basura, spezzatura, basura, spezzatura, basura. spezzatura, basura, spezzatura, porton, cancello, porton, cancello. riunir, raccogliere, riunir, raccogliere, riunir, raccogliere, riunir. raccogliere, brujula, bussola, brujula, bussola. genio, genio, genio. genio, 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 genio. fantasma, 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 fantasma. congelare, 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 amistad, amicizia, amistad, amicizia, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno. galleria, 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 basura, spezzatura, basura, spezzatura. porton, cancello, porton, cancello. riunir, raccogliere, riunir, raccogliere. brujula, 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 bussola. genio, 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 genio. fantasma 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 guardia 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 metà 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 sala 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 altura altezza altura altezza in generale it articolo it articolo it articolo it articolo gioiello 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 gioia, gioiello, alegrìa, gioia, alegrìa, gioia, alegrìa, gioia, alegrìa, gioia, parece, asumìlla, parece, asumìlla, parece, asumìlla, parece, asumìlla, revista, rivista, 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 guardia, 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 metà sala altura altezza in generale articolo gioiello gioiello alegría gioia alegría gioia parece asomilla a parece asomilla a revista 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 gestionar gestire gestionar gestir gestionar gestire gestionar gestire matrimonio casar sposare casar sposare casar sposare casar sposare microscopio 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 medianoce mezzanotte medianoce mezzanotte medianoce mezzanotte medianoce mezzanotte mente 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 MISSIONE PATH PACE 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 % % % % % % % % % FOTO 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 Gestionar Gestire Gestionar Gestire Matrimonio Casar Sposare Casar Sposare Microscopio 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 Medianoce Mezzonotte Medianoce Mezzonotte Mente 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 Mission Missione Mission Missione Paz Pace Paz Pace Por ciento Per cento Por ciento Per cento Foto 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 El plastico Plastica Plastica Plato Piatto Piatto Plato Piatto Plato Piatto Datos Dati Datos Dati Datos Dati Datos Dati Possible Possibile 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 Poster Manifesto Poster Manifesto Poster Manifesto Poster manifesto polvo polvere polvo polvere polvo polvere polvo polvere preparar preparare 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 empujar spingere empujar spingere empujar spingere empujar spingere empujar spingere ponerse, indossare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, Recibir Ricevere Recibir Ricevere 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 El plastico Plastica El plastico Plastica Plato Piatto Plato Piatto Datos Dati Datos Dati Possibile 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 Poster Manifesto Poster Manifesto Polvo Polvere Polvo Polvere Preparar Preparare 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 Empujar Empujar Spingere Empujar Spingere Ponerse Indossare Ponerse Indossare Recibir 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 Ricevere Recevere Grabar Disco Grabar Disco Grabar Disco Grabar Disco disco alquilar affitto alquilar affitto alquilar affitto alquilar affitto regreso ritorno regreso ritorno regreso a ritorno, regreso, a ritorno, teccio, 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 rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, aggravecido, grato, aggravecido, grato, aggravecido, grato, inbernavero, serra, inbernavero, serra, inbernavero, serra, daño, danno, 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 dann Harmonia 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 Jurado Yuria Jurado Yuria Jurado Yuria Jurado Yuria Grabar Disco Grabar Disco Alchilar Affitto Alchilar Affitto Regreso Ritorno Regreso Ritorno Techo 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 Rendirse Abbandonare Rendirse Abbandonare Agradecido Grato Agradecido Grato Invernadero Serra Invernadero Serra Danio Danno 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 Armonia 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 Jurado Giuria Jurado Giuria Niño Ragazzo Niño Ragazzo Niño Ragazzo Niño Ragazzo Reino Regno Reino Conoscimento Conoscenza Tierra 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 Científico Scientifico Scientifico Cientifico scientifico dieta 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 temporada stagione temporada definizione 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 sin lugar a duda di sicuro borde bordo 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 borde bordo borde bordo niño ragazzo niño ragazzo reino regno reino regno conoscimiento conoscenza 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 tierra terra tierra terra scientific scientifico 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 definición definizione sin lugar a duda di sicuro sin lugar a duda di sicuro borde bordo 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 cercare selezionar selezionare selezionar selezionare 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 servizio servizio ar servizio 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 plata Argento Suave Liscio Suave Licio Jabón Saponé Jabón Saponé Jabón Saponé Soldado Soldato Alma Anima Alma Anima Alma Anima Alma Anima Espacio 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 secondo, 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 buscar, cercare, buscar, cercare, selezionar, selezionare, selezionare, servizio, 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 plata, argento, suave, liscio, suave, liscio, jabón, sapone, jabón, sapone, soldado, soldato, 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 alma, anima, alma, anima, espacio, spazio, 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 velocidad, velocità, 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 piccante, speziato, piccante, speziato, piccante, speziato, piccante, speziato, stadio, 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 escalera, le scale, escalera, le scale, escalera, le scale, estilo, stile,显ito, stile, estilo, stile, estilo, stile, estilo, stile, estilo, toutà, riuscito, exitoso,% riuscito, exitoso,% riuscito,% Simbolo Sistema Sognoliento Assonnato Mentir Dire una bugia Mentir Dire una bugia Mentir Dire una bugia Velocidad Velocità Velocidad Velocità Piccante Speziato Piccante Speziato Estadio Stadio Estadio Stadio Escalera Le scale Escalera Le scale Estilo Stile Estilo Stile Exitoso Riuscito Exitoso Riuscito Simbolo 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 Sistema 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 Sognoliento Assonnato Sognoliento Assonnato Mentir Dire una bugia Mentir Dire una bugia Boleto Billetto Boleto Billetto Boleto Billetto Boleto Billetto Diente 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 dente problema guai o problema guai o problema guai o problema guai o pajá canucha paixáравляre despertar, svegliare boda, nozze boda, nozze amplio, largo largo attacco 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 fondo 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 svegliare paja canuccia paja canuccia despertar svegliare despertar svegliare boda nozze boda nozze amplio largo amplio largo activo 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 attaque attacco attacco fondo sfondo fondo fondo sfondo cancelar annulla cancelar annulla cancelar annulla cancelar annulla derramar derramar versare derramar versare derramar derramar versare completar Completare Creativo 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 Dañar Danno Dañar Danno Dañar Danno Dañar Danno Destruir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Documento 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 Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Effetto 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 Efecto Efecto Electricità Electricità Cancelar Anulla Cancelar Anulla Derramar Versare Derramar Versare Completar Completare Completar Completare Creativo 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 Dagnar Danno Dagnar Danno Destruir Distruggere Destruir Distruggere Documento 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 Ganar Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Effetto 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 Electric Electricità Electrichità Electricità Electricità descolorarsi dissolvenza sacudir scuotere sacudir scuotere sacudir sacudir scuotere ficzione finzione attitud atteggiamento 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 Actitud Atteggiamento Breccia Divario Breccia Divario Breccia Divario Breccia Divario Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Cambio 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 Sanar Guarire Sanar Guarire Sanar Guarire Sanar Guarire Heroe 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 Derretir Fusione Derretir Fusione Derretir Fusione Derretir Fusione Descolorarse Dissolvenza Descolorarse Dissolvenza Sacudir Scuotere Sacudir Scuotere Ficción Finzione Ficción Finzione Actitud Atteggiamento Actitud Atteggiamento Breccia Divario Breccia Divario Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Cambio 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 Sanar Guarire Sanar Guarire Heroe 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 Derretir Fusione Derretir Fusione Heroe A H Heroe Grazie a tutti